Laguna di Venezia il consigliere regionale Zanoni e 100% animalisti denunciano Trump Jr. L'assessore Corazzari chiarisce licenza in regola. Con il tempo era diventato un vero e proprio condominio in nero, sgomberato a Ponte della Priula, l'ex casello ferroviario occupato da anni da diverse famiglie. Non è giusto, protesta uno degli occupanti. Barista trovato dietro al bancone completamente ubriaco. La polizia lo obbliga a chiudere il locale. È uno dei controlli effettuati nel fine settimana. Il consigliere regionale Gio Formaggio fa partire la campagna per la liberazione dell'ex guardia giurata di Cittadella Massimo Zen, in carcere per aver sparato e ucciso un giostraio in fuga. Autonomia, il presidente del Veneto Zaia va a riferire in Consiglio e auspica scrivere l'accordo velocemente, avanti con la bozza delle funzioni della protezione civile, ma il PD insorge, sminuisce la sentenza della Corte Costituzionale. PM10, Treviso resta tra le città più inquinate secondo Lega Ambiente. Nel 2024 53 giorni di sforamento. Le nostre politiche porteranno miglioramenti, ma serve tempo, spiega il vice sindaco Manera. La storia di Gino ed Elettra, marito e moglie di Spresiano morti ad un mese di distanza, l'uno dall'altra. Papà non ha retto al dolore, erano in simbiosi, raccontano i figli. Il grande calcio ancora una volta sulle reti Media Nord-Est, in esclusiva domani sera e giovedì in diretta su Antenna 3 i quarti di finale della Coppa del Re di Spagna. Buonasera e ben ritrovati con le notizie da Treviso e provincia. E allora veniamo alla vicenda che vede coinvolto il figlio del presidente americano Trump, caccia alle anatre nell'area protetta della Laguna di Venezia. Il consigliere regionale Zanoni e 100% animalisti denunciano Trump Jr., ma l'assessore Corazzari chiarisce licenza in regola. Questa mattina mi sono recato presso la stazione dei Carabinieri Forestali di Mestre per depositare un esposto denunciando questi fatti che hanno rilevanza penale. È ormai un caso nazionale, anzi internazionale, la denuncia presentata dal consigliere regionale Andrea Zanoni ai Carabinieri Forestali di Mestre. Sulla base di un filmato girato a dicembre, la battuta di caccia del figlio del presidente degli Stati Uniti d'America Donald Trump in un'azienda faunistica di Campagna Lupia avrebbe, secondo l'esponente di Europa Verde, dei risvolti penali. Si vede lui in primo piano commentare il suo carniere di caccia, cioè gli animali che ha battuto, tra i quali c'è una casarca, un animale molto raro, un'anatra molto rara in tutta Europa, protetta, per il cui abbattimento la legge dello Stato italiano prevede delle sanzioni di carattere penale, non solo per l'abbattimento ma anche per la semplice detenzione. Non solo, per Andrea Zanoni, Donald Trump Jr., 47 anni, primo dei 3 figli nati dal matrimonio con Ivana, nonché vicepresidente assieme ai fratelli della Trump Organization, l'azienda di famiglia, a Campagna Lupia non avrebbe neanche potuto sparare. Bisogna avere il tesserino di caccia e una licenza di caccia che prevede degli esami utili anche a riconoscere le specie di volatili. In Parlamento il portavoce di Europa Verde Angelo Bonelli e la capogruppo di Alleanza Verdi Sinistra alla Camera Luana Zanella hanno chiesto un intervento urgente al ministro dell'Ambiente Gilberto Pichetto Frattin, il quale aveva già dichiarato di essere in attesa di un report con tutte le informazioni su una vicenda per la quale si stanno muovendo anche i deputati del Movimento 5 Stelle in Commissione Agricoltura. In Regione il portavoce dell'opposizione Arturo Lorenzoni paragona quella battuta di caccia all'aggressione prepotente di chi crede di poter comprare qualsiasi cosa. Gio Formaggio di Fratelli d'Italia la definisce invece un onore per il Veneto e scagiona Trump Jr. Non si dimostra alcun coinvolgimento del figlio di Trump che sia stato lui a uccidere quella cosa. Quindi stiamo facendo tanta fuffa per niente. Non sa chi ha sparato, diciamo. Sì, ma erano in tanti, quindi cosa andiamo a fare? L'autopsia per vedere di chi era il pallino. Però dice che senza tesserino non poteva farlo. Allora, ci sono tante cose che non si possono fare. E a questo punto che arriva la dichiarazione dell'assessore regionale alla caccia Cristiano Corazzari. Presentando tutta la documentazione viene rilasciato un tesserino temporaneo dall'ufficio territoriale della regione che è articolata su base provinciale, in questo caso parliamo dell'articolazione provinciale di Venezia, e quindi si è seguita quella che è una procedura regolare e abbiamo verificato le carte sono tutte a posto. Corazzari però non ha informazioni sull'abbattimento della casarca. Intanto il Movimento 100% Animalisti ha presentato una denuncia a querela alla Procura di Venezia affinché vengano compiuti accertamenti urgenti. Un altro esposto sta per essere depositato da LEAL, Lega Antivivisezionista. Con il tempo era diventato un vero e proprio condominio in nero, sgomberato a Ponte della Priula, l'ex casello ferroviario occupato da anni da diverse famiglie.
Vado con la mia macchina, vado al lavoro, vediamo dove dormo, basta che ho un lavoro, ma me l'ha mandato fuori per niente, ciao. Ma lei stava occupando questa abitazione abusivamente, per capire? No, prima ho parlato con signori da ferrovia. Ma da quanto tempo è che eravate lì? Ma io da 2 anni, quell'altro mio cognato da 8 anni. Andava avanti da anni l'occupazione abusiva del vecchio casello di Ponte della Priula, diventato nel tempo una sorta di condominio in nero con individui e famiglie che andavano e venivano. L'epilogo nella prima mattinata, quando Polizia di Stato e Carabinieri, supportati anche dalla Polizia Locale del Coneglianese, hanno proceduto allo sgombero. 3 le persone che si trovavano in casa in quel momento, ma gli occupanti sarebbero stati una dozzina, diversi anche i minori. Soltanto Drobi, romeno di origine, viveva all'interno con moglie e 3 figli. Ai nostri microfoni, mentre porta via alcuni effetti personali in un cartone, l'uomo racconta di aver avuto diversi contatti con le Ferrovie dello Stato, proprietarie dell'immobile. Ho parlato per pagare affitto con Ferrovia, mi hanno detto no, che non facciamo il contratto, non facciamo niente. Contratto di acqua avevo, contratto per luce avevo, solo il contratto per affitto non avevo. Adesso dove andate? Chi? Dove andate voi ad abitare adesso? Adesso vado a un amico per cercare per dormire. Dopo lo sgombero, il cui iter sarebbe iniziato già qualche anno fa, sono immediatamente intervenuti artigiani e operai per murare porte e finestre, così da evitare nuove occupazioni. Da capire se ci saranno conseguenze legali o strascichi di altra natura. Di certo la procedura di sgombero ha avuto un'accelerazione dopo che sotto Natale un occupante della casa ha rischiato la vita a causa di esalazioni da monossido. Insomma, la situazione era diventata anche pericolosa. Non è giusto per farti, perché non è una casa, casa di ferrovia. È meglio che buttano la casa giù, fanno disastro. I bambini sono da una settimana a un amico. A dove? Qua a Treviso o in Romania? No, è zona di Udine. Ok, quindi i bambini non hanno assistito perlomeno a questa scena? No, scusa, mi dispiace, ciao. Dopo l'aggressione shock di Capodanno con un 18enne ferito gravemente e le proteste dei residenti, un bar di Ponte della Priula vieta l'ingresso ai cosiddetti Maranza. Sta facendo discutere il cartello già bollato come anti-Maranza, comparso nelle ultime ore all'ingresso del Casanegra, locale di Ponte della Priula, da cui a Capodanno aveva preso il via il sanguinoso alterco, culminato con l'aggressione di un 18enne, sfregiato al volto con un coccio di bottiglia e per il quale all'inizio si era temuto il peggio. Per giorni le tracce di sangue sull'asfalto raccontavano di una tragedia sfiorata, simile nelle dinamiche all'accoltellamento shock di via Castelmenardo a Treviso. In realtà l'episodio aveva scoperchiato il classico vaso di Pandora, con i residenti esasperati per le frequentazioni del locale, gli schiamazzi e il degrado, troppi giovani scalmanati, troppa maleducazione. Da qui l'incontro tra titolari e comune per trovare una via d'uscita. Ecco quindi l'arrivo di un vigilante e la selezione all'ingresso. No cappellini, no tuta, l'indicazione che sembra ritagliata addosso al popolo dei Maranza, i tamarri 4.0, spesso protagonisti di risse ed episodi al limite. Matteo, 22 anni, di Ponte della Priula, tenta una definizione. Chi sono i Maranza? Chi sono i Maranza? È gente comunque come tutti noi, solo che hanno questo modo di atteggiarsi un po' differente, che sia magari nell'abbigliamento o comunque nei modi, un po' più, come si può dire? Sopra le righe. Sopra le righe. Se questa è la loro linea, viene rispettata, insomma. Il dibattito a Ponte della Priula, come altrove, è aperto. Basterà un cartello? Se metto un cartello del genere presuppongo di sì, per cercare magari di, se sono presentati degli episodi, evitare che si ripropongano nuovamente. L'importante è che, come ti ho detto, sia rispettata la legalità. Il cartello serve, l'importante è che funzioni. Ma c'è già chi in realtà vieta l'ingresso a quelli che si presentano in tuta. Succede da ottobre al Matto Rosso di Montebelluna. Non è un problema ovviamente indossare una tuta, ma ormai questo capo è diventato identificativo di gruppi organizzati di giovanissimi, definibili come baby gang, Maranza, che girano le nostre piazze, frequentano i nostri esercizi pubblici non per frequentarli serenamente come fanno in tanti, ma per portare caos.
Una misura, conferma il titolare, che sta funzionando. All'inizio non sono mancate tensioni con alcuni gruppi. Ma che poi nel tempo ha portato un beneficio vero, quindi siamo molto contenti e continueremo certamente a farlo, specificatamente il venerdì sera. Barista trovato dietro al bancone completamente ubriaco. La polizia lo obbliga a chiudere il locale, uno dei controlli effettuati nel fine settimana. La polizia è entrata in un bar nel cuore di Treviso per effettuare un controllo, ma davanti gli agenti si sono trovati il titolare completamente ubriaco. L'uomo è stato sanzionato per ubriachezza molesta ed è stato obbligato a chiudere il locale per il resto della serata. Si tratta di un accertamento avvenuto durante i controlli interforze disposti dal questore di Treviso, Alessandra Simone, per contrastare la criminalità diffusa. Polizia, Carabinieri, Guardia di Finanza e Polizia Locale lo scorso fine settimana hanno identificato circa 800 persone, di cui oltre 150 minori. Monitorate le aree del centro cittadino maggiormente interessate dall'afflusso dei giovani. 3 ragazzi sono stati sanzionati in via amministrativa perché sorpresi in centro storico in uno stato di ubriachezza manifesta. Altri 4 sono stati sanzionati per la violazione del divieto di consumo di alcolici che vige in determinate aree del centro storico. Non solo alcol ma anche droga. Una minore è stata sanzionata perché trovata in possesso di una modica quantità di sostanza stupefacente, mentre sono state recuperate alcune dosi di marijuana nascoste in alcune aiuole di via Roma. La sostanza, che è stata trovata grazie all'unità cinofila, era destinata allo spaccio. I controlli continueranno per dare il massimo impulso ai servizi di prevenzione e controllo del territorio, implementando la propria presenza nei luoghi ad alta frequentazione della città per garantire la sicurezza dei cittadini e la piena fruibilità degli spazi pubblici. Davide che sorride sullo sfondo alle colline di casa. È la foto scelta dalla famiglia Agostinetto per l'addio al 20enne di Saccol, morto sabato sera a poche centinaia di metri da casa, al rientro da una serata con gli amici lungo strada Cartizze, finendo con la sua punto rossa fuori strada e schiantandosi in un vigneto. I funerali saranno celebrati giovedì alle 15 in Duomo a Valdobbiadene, dove domani sera alle 19 sarà recitato il Santo Rosario. Il giovane operaio alla cantina Ruggeri lascia la mamma Mari, il papà Virgilio, il fratello Michael e la fidanzata Anna Maria. Al termine della celebrazione il feretro sarà sepolto nel cimitero di Valdobbiadene. Grazia per Massimo Zen, lo chiede Graziano Stacchio, il benzinaio che uccise un bandito a Ponte di Nanto nel Vicentino. Lo chiede anche Gio Formaggio, consigliere regionale di Fratelli d'Italia. È partita la battaglia per l'ex guardia giurata. Massimo Zen libero subito. La voce si alza forte e chiara da Nanto, dove 10 anni fa Graziano Stacchio sparò un colpo di fucile per mettere in fuga i banditi durante una rapina ed uccise uno di loro. Insieme ora chiedono la grazia per Massimo Zen, il vigilante di Cittadella che il 22 aprile del 2017 sparò ferendo a morte a Barcon di Vedelago il giostraio Manuel Maior, 36 anni, che stava fuggendo in auto dopo aver realizzato una serie di colpi ai bancomat della Marca. Dobbiamo capire che di fronte a determinati crimini non dobbiamo girarci dall'altra parte, perché se no lasciamo vinta ai criminali, ed è un po' quello che sta succedendo in questi anni. Quindi per me la domanda di grazia è rilanciare il fatto che la sicurezza è importante, ci devono essere le persone che possono e devono intervenire, non devono essere consigliate di voltarsi dall'altra parte. Grazia per Massimo Zen, che ora si trova in carcere. Lo chiede la compagna del 52enne, che spiega quanto accaduto quel giorno. Lui era in pericolo, lo volevano travolgere. Hanno detto lo volevamo tirare giù come un birillo, quindi non era una sensazione solo, era una realtà. E lui ha percepito che il passeggero ha tirato fuori il braccio e avesse un'arma e gli stava sparando, quindi lui ha sparato sulla macchina, sul cofano. Che poi accidentalmente un proiettile si sia frammentato e una semplice scheggia abbia colpito il vetro, non il proiettile intero, una scheggia, quindi non è, se uno vuole veramente avere la volontarietà di uccidere, non penso che colpisca di rimbalzo. Ma la Corte di Cassazione ha contestato l'omicidio volontario, confermando la condanna a 9 anni e 6 mesi, respinto il ricorso della difesa che puntava sulla tesi della legittima difesa. Fra i promotori della richiesta di grazia per Massimo Zen, Gio Formaggio di Fratelli d'Italia, che si è battuto per Stacchio ed ora è in prima fila per sostenere Zen.
Adesso il nostro amico, il nostro vicino di casa, Massimo Zen, deve tornare libero. Il grido che si deve alzare è: Massimo Zen libero subito, perché lo vuole il popolo. Massimo Zen ha fatto la stessa cosa che 10 anni fa ha fatto Graziano Stacchio ed è in carcere ingiustamente. Per il popolo è in carcere ingiustamente. 8 mesi di reclusione con la sospensione condizionale della pena per tentata estorsione e per aver minacciato un imprenditore siciliano di consegnare alla famiglia immagini che lo ritraevano in atteggiamenti compromettenti all'interno di un locale sloveno a luci rosse. È la sentenza pronunciata con rito abbreviato dal GUP di Treviso, Marco Biagetti, nei confronti di Claudio Vanin, il 56enne di Villorba, il grande accusatore che con un esposto ha dato il via nell'inchiesta in cui sono stati coinvolti il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro e l'ex assessore Renato Boraso. Poche le parole al termine dell'udienza: sono sbalordito e senza parole, ha detto Claudio Vanin. Sono stato condannato per un fatto che io non ho commesso e su cui non sussistono prove oggettive. Il difensore ha già annunciato che una volta lette le motivazioni della sentenza, che saranno depositate entro 90 giorni, presenterà ricorso alla Corte d'Appello. Aveva minacciato di dare fuoco alla casa dove vive con la nonna, poi manomesso una bombola di gas e lanciato fumogeni contro le forze dell'ordine. Disposto il TSO per il 39enne di Mogliano, arrestato e ora ricoverato nel reparto di neuropsichiatria dell'ospedale di Treviso. Sbagliato il rilascio dopo l'arresto. Le parole del sindaco di Mogliano. La cosa sbagliata di tutta questa vicenda è che è stato rimesso in libertà dopo che aveva compiuto quello che ha fatto, e poteva riaccadere, poteva accadere il peggio, poteva succedere un incendio, poteva succedere un'esplosione. Prima di liberare queste persone va valutata bene la situazione. Una vicenda che ha tenuto la comunità moglianese con il fiato sospeso per un'intera giornata e che grazie all'intervento tempestivo delle forze dell'ordine si è risolta nel migliore dei modi. È il sindaco Bortolato a sottolineare la pericolosità del rilascio del 39enne dopo l'arresto per aver minacciato di dar fuoco alla villetta di Mogliano dove vive con la nonna in località marocchesa. L'uomo aveva già precedenti di polizia ed è stato trovato sotto l'effetto di sostanze stupefacenti. Va valutata bene la situazione ed è un peccato far lavorare 2 volte gli agenti e mettere a rischio anche le loro vite in queste situazioni molto difficili. È stato arrestato, è stato portato al pronto soccorso e dato in carico alla neuropsichiatria di Treviso. Fortunatamente è finita bene, ma poteva finire male. Attualmente ricoverato all'ospedale Cafoncello, sono in corso accertamenti sulle sue condizioni di salute. All'arrivo dei carabinieri e dei vigili del fuoco, il 39enne aveva lanciato loro addosso un fumogeno, poi dopo l'arresto e la scarcerazione avvenuta qualche ora più tardi si è barricato in casa minacciando il suicidio e manomettendo una bombola a gas. C'è stato allarme, io ringrazio tutte le forze dell'ordine che sono intervenute, quindi i carabinieri, i vigili del fuoco, e ringrazio anche la nostra polizia locale che è intervenuta nella vicenda. Studentessa molestata a scuola, l'insegnante 47enne è finito a processo. I fatti sono accaduti nel 2021 in un istituto del Coneglianese. Secondo il racconto della vittima, l'uomo l'avrebbe ripetutamente toccata. Oggi la giovane, che non avrebbe ancora superato il trauma, frequenta l'università. Il professore è accusato di abusi sessuali. In udienza questa mattina in tribunale a Treviso sono stati sentiti alcuni compagni di allora della ragazza e un altro insegnante che avrebbe raccolto le dimostranze delle studentesse e avrebbe presentato una segnalazione in procura. Stava potando alcuni alberi quando con le cesoie ha toccato i fili dell'alta tensione, una scarica che ha fatto cadere a terra l'uomo. L'infortunio sul lavoro è accaduto in via Col di Lava a Silvella di Cordignano nel tardo pomeriggio. Immediato l'allarme e il soccorso, sul posto è arrivato l'elicottero del SUEM che ha trasportato il ferito all'ospedale di Treviso. Le sue condizioni sarebbero di media gravità. Sul posto dove è avvenuto l'infortunio, gli uomini dello Spisa dell'ULSS 2 per ricostruire con esattezza l'accaduto. L'autonomia con il presidente del Veneto Luca Zaia, che ha parlato a sorpresa davanti al Consiglio regionale. Non è vero che la Corte esprime dubbi sul processo
del regionalismo. Bocciata l'ipotesi di un referendum abrogativo della legge Calderoli sull'autonomia differenziata, il percorso della riforma riparte da quelle specifiche parti sulle quali sempre la Corte Costituzionale aveva avanzato riserve di illegittimità. Qualcuno dice è stata smontata la legge Calderoli. Di certo in alcune parti ci sono stati degli interventi della Corte che sono interventi che hanno chiarito alcuni passaggi. Zaia arriva a sorpresa a Palazzo Ferrofini difendendo davanti al Consiglio regionale l'impianto generale di un regionalismo che, dice, la stessa Corte Costituzionale ha definito auspicabile, fatte salve le riserve di uniformità di crescita del Paese. Le opposizioni sono critiche. Prendo atto che lei sia contenta, Presidente, e non so se questo sia una qualità in questo caso, perché sicuramente va a sgonfiare quelle che, a sue parole, sono le aspettative di molti dei cittadini del Veneto. Noi dobbiamo spiegare come con l'autonomia o con quello che rimane della legge Calderoli, ovvero nulla, si riesce a dare una speranza a queste famiglie venete in difficoltà. Io credo che la risposta sia che non si riesce in alcun modo. La richiesta delle 23 materie non corrisponde alla necessità dei cittadini, risponde ad una logica politica, o meglio dovrei dire di potere. Alberto Villanova dell'Intergruppo Legalista Zaia rinserra le fila della maggioranza e striglia le opposizioni. Non ci credete neanche voi a quello che state dicendo qui in aula. Si vede che state recitando una parte che vi viene imposta dai vostri leader nazionali. La giornata di Zaia era iniziata a Palazzo Balbi in occasione della giornata mondiale contro il cancro. In Veneto negli ultimi anni si sta abbassando sia l'incidenza dei tumori che la mortalità, mentre aumenta il parametro della sopravvivenza. Più in generale, Zaia parla anche di medici di base. Non è vero siano pochi, ma non tutti massimalizzano l'attività. Io non lo dico polemicamente perché è un diritto dei medici, sono dei professionisti, sono una delle colonne portanti della sanità del Veneto, però non tutti i medici hanno fatto la scelta o non possono avere il numero massimale di pazienti che è 1500 e per cui per questo motivo abbiamo delle zone scoperte. Arriveranno i nuovi specializzati e speriamo che molti di questi si fermino in Veneto. E adesso i dati del report malaria di Legambiente che non promuovono Treviso. Noi stiamo lavorando per migliorare questa qualità dell'aria, che c'è da dire che anno dopo anno in tendenza è in miglioramento sicuramente, però ancora non sono i parametri che ci soddisfano, e quindi il piano caldaie, la forestazione urbana, tutte quelle attività che stanno portando dei riscontri devono darli in maniera più forte. I dati a cui fa riferimento il vice sindaco Manera sono quelli contenuti nel report malaria di Legambiente, riferiti alla qualità dell'aria in 107 capoluoghi di provincia italiani nel 2024. Treviso nella classifica si colloca al 12° posto per inquinamento da PM10, con una media annuale di 28,9 microgrammi per metro cubo, numeri che di certo non promuovono il capoluogo della Marca, nonostante, come ha spiegato il vice sindaco, vi sia un lento e costante miglioramento. Nel 2023 infatti la media era di 30 microgrammi per metro cubo, l'anno precedente 32. Segnali probabilmente di un'inversione di tendenza, come dimostrerebbe anche il numero di sforamenti registrati nell'arco dei 12 mesi, in leggera diminuzione. Nel 2024 sono stati 53 in via Lancieri e 46 in strada Sant'Agnese, qui nel 2023 erano stati 63. Sarà necessaria una riduzione del 31% per attestarsi sotto i limiti massimi proposti dalla nuova direttiva europea sulla qualità dell'aria, che entreranno in vigore dal 2030. Non va meglio sul fronte del biossido di azoto, dove Treviso occupa la 21ª posizione con una concentrazione di 25,1 microgrammi per metro cubo, dato pressoché invariato rispetto agli anni precedenti. Stiamo lavorando, sottolinea Manera, per migliorare in modo significativo questi parametri, ma serve tempo per vedere i risultati effettivi delle politiche messe in atto. È soprattutto il lavoro che stiamo facendo che premierà in futuro, perché l'ambiente non si cambia da un giorno all'altro e purtroppo nella pianura padana per tanti anni non si è fatto praticamente nulla. Un tema particolarmente sentito, quello della qualità dell'aria tra i trevigiani, come dimostra la contestazione da parte di un cittadino nei confronti del sindaco Conte domenica in occasione dell'apertura dell'anno Green Leaf, riconoscimento per la città che non deve essere visto in contrasto con le classifiche di Legambiente. Che il Green Leaf è un riconoscimento per le politiche che tu stai portando avanti. Certo, i risultati magari ci vorrà un po' che avvengano in maniera così importante, perché cambiare la qualità dell'aria non avviene da un giorno all'altro, però se l'Unione Europea nel suo complesso ci ha premiato e ci prende come esempio, vuol dire che abbiamo fatto molto bene. E a proposito di ambiente, ancora ecovandali in azione ai confini tra i comuni di San Biagio di Callalta e Roncade.
sono i soliti vandali che fanno queste cose. È una cosa così impattante, però insomma non si vede tanto spesso. Questo tratto di via Casaria ai confini tra i comuni di Roncade e San Biagio di Callalta, con un canale di scolo da un lato e un fossato dall'altro, spesso è scenario di abbandoni selvaggi di immondizie, da scarti di cantiere a rifiuti domestici, ma mai nessuno si era spinto a tanto. Un divano letto scaricato nel canale Reul. Questo qua saranno passati al mattino presto, ieri mattina, non so, ieri di notte con un furgoncino, e l'hanno scaricato qua. Devono averlo fatto di notte questa cosa qua, perché sennò di giorno qualcuno li avrebbe visti. Una residente racconta che era stato abbandonato anche un tavolo, nell'erba ancora i segni, che poi probabilmente qualcuno ha rimosso. Oltre al divano letto, in acqua c'è pure quest'asse di legno, inizialmente abbandonata sul ciglio della strada e poi scivolata nel canale. Non solo una fonte di inquinamento, ma anche un possibile pericolo in caso di precipitazioni abbondanti. Questo qua chiude anche il passaggio, ostruisce il passaggio dell'acqua. Se viene un'alta marea, un temporale, un qualcosa, proprio blocca l'acqua questo qua. Alfio Geromelli in queste ore ha provveduto a segnalare l'accaduto a Contarina. Ho avvisato Contarina questa mattina e penso che adesso provvederanno a fare, però qua ci vorrà un furgoncino con una gru, qualcosa, perché è molto pesante, e poi dentro il fondo del canale, il canale è abbastanza profondo anche questo qua. Ed ora una notizia di servizio. Savno sulla propria pagina Facebook avverte i cittadini che in questi giorni, come già accaduto ieri e oggi, potrebbero esserci dei problemi nella raccolta dei rifiuti. Alcuni servizi programmati infatti non sono stati effettuati a causa di una temporanea riduzione del personale dovuta a sindromi influenzali che hanno colpito alcuni dipendenti. Le aree interessate sono quelle di Fara di Soligo, Moriago della Battaglia, San Pietro di Feletto, Segusino, Sernaglia della Battaglia, Valdobbiadene e Vittorio Veneto. Savno invita i cittadini a lasciare comunque esposti i contenitori, che saranno svuotati appena possibile. La storia che sta commuovendo la Marca, quella di Gino ed Elettra, marito e moglie, morti ad un mese di distanza l'uno dall'altra. Lui gli è mancata l'altra metà o l'altro mezzo albero, perché secondo me erano 2 alberi che si tenevano quando ne levi uno a quest'età. Poi lo voleva lui. L'ho detto subito, lasciatemi andare, e l'ultimo bacio che ha dato alla mamma ha detto aspettami, voleva proprio raggiungerla. Con il mio destino. In quell'ultimo bacio e in quell'aspettami c'era tutto il senso di una vita insieme. 60 anni di matrimonio celebrati in autunno, prima 8 anni di fidanzamento. Elettra dalle Mulle e Gino Marini, 84 e 87 anni, moglie e marito, se ne sono andati a un mese di distanza l'una dall'altro. Gino non ha retto a quel legame unico, profondo. La sua Elettra è morta il 3 di gennaio dopo una caduta e un malore, lui il 3 di febbraio. Fino a poco tempo fa stavano bene, la colazione sempre accanto al panorama, la messa di domenica, ma soprattutto il ballo, una passione comune che ha attraversato i decenni. Come prima, più di prima, dammelo. Come prima, più di prima era la loro canzone, il sigillo di un rapporto nato quando erano solo adolescenti nell'Italia degli anni 50 tra Villorba e Spresiano, dove a ricordarli sui social è anche il sindaco Marco Della Pietra. A rincuorare i figli, Laura e Ivano, c'è una consapevolezza. Hanno vissuto una vita di lavoro, di famiglia, di casa e vivevano in simbiosi uno dell'altro. Era un'entità unica ormai, uno faceva parte dell'altro, per cui quando mamma è venuta a mancare papà ha avuto un crollo tremendo. Era una famiglia unita, è una famiglia unita. Perché non riuscivano proprio a stare in casa, era proprio al di là del lavoro, della vita lavorativa fatta una vita, poi la loro vita era fuori. Era proprio la società. Gino, meccanico a Visnadello, è stato tra i fondatori dello Sci Club Villorba, appassionato di ciclismo. Elettra sarta, coltivava la sua creatività anche con il ricamo, e poi negli ultimi anni la cura dei nipoti. Pensando a quell'esempio di amore e di vita, Laura e Ivano non hanno dubbi. Sì, li vedo ballare, sì. Si sono riuniti ancora. La morte non li ha separati, si sono riuniti ancora. E quindi staranno ballando questa, perché già la frase dice tutto, no? Come prima, più di prima ti amerò, e adesso sono ancora assieme. Come prima, più di prima, dammelo.
Fermiamo per qualche istante di pubblicità, tra poco. Eccoci in diretta. Il Benetton Rugby lancia una nuova iniziativa dedicata ai suoi atleti e alle aziende partner. Una volta si lavorava tutto il giorno e dopo la sera si andava ad allenarsi e ovviamente la domenica a giocare. Adesso come sport è uno sport impegnativo, ci si allena dalla mattina alla sera, è un lavoro a tutti gli effetti. Sono decisamente cambiati i tempi da quando gli atleti di giorno contavano le banconote in banca e di sera le mischie, le touche e le mete in campo. Oggi la carriera di un giovane nella Pallovale Benetton è un'esperienza intensa che porta a girare il mondo e che di fatto non lascia spazio ad altro. Nemmeno al pensiero di quando tutto questo inevitabilmente terminerà per età o per infortuni sul campo. Un nuovo capitolo di vita che però molti atleti non sono preparati ad affrontare, con inevitabili ricadute economiche e depressioni emotive. Da questa considerazione parte l'idea dei Leoni del Rugby, nell'acronimo BAG, che tradotto dall'inglese significa dopo aver giocato nel Benetton. Un progetto che vede includere un percorso formativo di competenze per i giocatori con le aziende nostre partner, creando una sinergia di potenzialmente investire nella futura risorsa umana. Chi sono? Sono i nostri giocatori. L'idea è di avvicinare il giocatore alle aziende a supporto del Benetton Rugby, puntando sulle affinità, come ad esempio la propensione al disegno con la progettazione di abbigliamento sportivo. E questo mentre l'atleta è ancora in attività. Vogliamo appunto recuperare un po' di quella che è la responsabilità sociale, anche se possiamo dirlo, che la società ha nei confronti dei propri dipendenti, che in questo caso sono i giocatori, cercando di assicurargli un'opportunità, perché parliamo di un'opportunità di crearsi un futuro. Mentre per l'azienda partner la grande opportunità è inserire nella propria struttura d'impresa la mentalità del rugby Benetton. Avete mai visto altri sport dove le due squadre a fine partita si abbracciano, bevono una birra insieme dopo la battaglia che hanno fatto in campo? Questo è un po' lo spirito del rugby e le persone che giocano a questo sport hanno dentro questi valori che secondo me in azienda sono fondamentali. Grande calcio ancora una volta sulle reti Media Nord-Est, domani sera e giovedì in diretta e in esclusiva su Antenna 3 i quarti di finale della Coppa del Re di Spagna. Il grande calcio europeo ritorna sulle reti Media Nord-Est domani sera e giovedì sera in diretta e in esclusiva su Antenna 3 la Coppa del Re, la Coppa di Spagna contesa dalle squadre di prima, seconda e terza divisione. Su Antenna 3 i quarti di finale ai quali sono arrivati Real Madrid, Atletico Madrid, Barcellona, Valencia, Real Sociedad, Osasuna, Getafe e Leganés. Lo storico trofeo arrivato alla 122esima edizione e che dà al vincitore l'accesso diretto all'Europa League mette dunque una di fronte all'altra le principali compagini di Spagna. Domani sera su Antenna 3 a partire dalle 21 la sfida tutta madrilena tra il Leganés e il Real Madrid di Carlo Ancelotti, mentre giovedì sera, questa volta alle 21:30, in diretta e in esclusiva andrà il duello tra Valencia e Barcellona. Per i catalani una trasferta insidiosa. Chi se la aggiudicherà andrà a sfidare in semifinale la vincente tra Real Sociedad e Osasuna, mentre chi riuscirà a prevalere tra Leganés e Real Madrid si ritroverà di fronte la vincente tra Atletico Madrid e Getafe. Due match da non perdere su Antenna 3 domani sera alle 21, Leganés Real Madrid, giovedì alle 21:30 Valencia Barcellona. La Coppa del Re ancora una volta in diretta e in esclusiva sulle reti Media Nord-Est. E adesso le notizie da Belluno e provincia. Sono gravi le condizioni dei due detenuti magrebini di 23 e 30 anni, vittime delle fiamme che avevano appiccato ieri nella loro cella al Baldenic. Sono ricoverati a Padova in terapia intensiva con prognosi riservata, hanno ustioni su tutto il corpo e solo domani potrà aversi un quadro clinico più definito. Tra 24 ore infatti è prevista una toilette chirurgica. I due pazienti verranno portati in sala operatoria per la pulizia delle ustioni, per capire quanto sono profonde e verificare che non ci siano infezioni. Sui fatti è in corso un'indagine interna per capire la dinamica di quanto accaduto. E adesso l'inaugurazione del nuovo comando della Polizia Municipale.
Inaugurata oggi la nuova sede della Polizia Municipale di Belluno, che verrà ospitata, insieme alla Protezione Civile, nel prefabbricato di Parco Bologna. Un manufatto che in questi 15 anni è stato usato per ospitare le scuole che necessitavano di adeguamenti antisismici. Abbiamo fatto quello che ogni amministrazione dovrebbe aver fatto, perché la sede dove erano precedentemente era veramente inadeguata e anche l'ambiente di lavoro era vetusto e non si poteva più pensare di proseguire. Quindi abbiamo preso questa decisione con coraggio, ma voglio dire è una decisione presa in emergenza e sicuramente anche provvisoria. La struttura è progettata per poter rimanere in essere 50 anni. Certo non ne serviranno altri 35 per dare una sede definitiva alla Polizia Municipale. L'ipotesi più accreditata per il futuro è l'ex caserma dei Vigili del Fuoco in via di ristrutturazione grazie a fondi PNRR che impongono il fine lavori per il 2026. Intanto c'è soddisfazione per questo trasloco, tutto fatto dalla Protezione Civile, che porta la Polizia Municipale in centro, in un luogo facilmente accessibile e raggiungibile dai cittadini. Finalmente siamo in una sede che ci può essere, che è più accogliente, non soltanto per il personale che ci lavora, ma soprattutto per i cittadini. Persone che hanno disabilità finalmente oggi possono venire all'interno dei locali di polizia locale. L'organico è un problema oggi come completezza? Beh, l'organico sì è un problema, siamo soltanto in 22 e nel limite del possibile cerchiamo di riuscire a fare tutti i servizi per garantire la sicurezza della città. Restano le polemiche sulla quantità di parco non fruibile per i cittadini, tanto che l'amministrazione comunale sta pensando di rendere nuovamente accessibile a tutti almeno la parte in cui si trova il campetto da basket. E adesso 2 iniziative per migliorare e potenziare l'offerta turistica presentate oggi da DMO Dolomiti Bellunesi. K-Tips è il progetto di turismo digitale presentato da DMO Dolomiti Bellunesi all'insegna dell'Esplora, vivi e condividi. Quando il turista arriverà da noi potrà scaricare nel proprio cellulare questa web app che permetterà appunto al turista di poter verificare quotidianamente cosa c'è da fare, quali sono gli eventi, quali sono le esperienze a disposizione, cosa fare nelle giornate appunto odierne e poter in quel caso decidere e crearsi una propria wish list all'interno della quale può decidere di mettere eventi, esperienze o anche appunto scegliere un ristorante particolare dove cenare. Lo scopo è però anche far sì che possano essere sempre di più i turisti interessati alle Dolomiti Bellunesi. E a questo proposito è stato organizzato un appuntamento specifico per il prossimo weekend con l'intenzione di portare compagnie aeree che operano con il Nord America e il Medio Oriente a prolungare il loro periodo di operatività verso il Marco Polo di Venezia e quindi le montagne venete. L'obiettivo di questo fan trip che viene organizzato il prossimo fine settimana è proprio quello di far vedere a questi manager di queste principali compagnie aeree le possibilità del nostro territorio, le attività che si possono fare durante i 12 mesi dell'anno e quindi far comprendere loro che è una destinazione per 365 giorni l'anno. 2 iniziative importanti per DMO Dolomiti Bellunesi che permettono anche di fare un primo bilancio. Abbiamo lavorato tutto l'anno per portare questi primi risultati oggi che ci permettono di uscire con alcune operazioni di valore per il territorio, in particolare tutto il sistema digitale che stiamo implementando è per noi un tema molto importante che ci porterà ad essere molto competitivi sul territorio anche in vista delle Olimpiadi. Poi ci stiamo strutturando per lavorare sul tema dei prodotti insieme ai territori, ai consorzi e a tutti i nostri soci e iniziamo a pensare così a quello che è il sistema di promo-commercializzazione della nostra destinazione. Sullo sfondo la polemica innescata dall'amministrazione di Cortina d'Ampezzo che in DMO si cerca in ogni modo di smorzare, anche promuovendo un tavolo tecnico cui sedersi per discutere ogni cosa. Il comune di Cortina d'Ampezzo è un socio della DMO Dolomiti Bellunesi, vogliamo costruire una relazione con loro costruttiva e di strategia condivisa. Ci rendiamo conto che Cortina d'Ampezzo è un territorio, una destinazione che ha delle caratteristiche peculiari. Per questo motivo nelle macro aree, le 5 macro aree di destinazione che noi abbiamo classificato, il comune di Cortina d'Ampezzo rappresenta un'area a sé stante. E allora nel prossimo servizio facciamo il punto in vista delle Olimpiadi invernali 2026. È cominciato il countdown olimpico, ogni giorno si parla dell'appuntamento del 2026 e giorno dopo giorno se ne parla di più.
Anche oggi sul tema è stato chiamato a rispondere chi, più di tutti, ha voluto le Olimpiadi e Paralimpiadi invernali di Milano Cortina. Qui seguiranno i Giochi Olimpici Giovanili di Valtellina Dolomiti 2028. Prossimo appuntamento dopodomani, a un anno esatto dall'accensione della fiamma olimpica. Saremo a Milano come Milano Cortina e presenteremo il tutto in un grande evento. Siamo pronti perché a differenza delle Cassandre che speravano che non ce la facessimo, ci saremo con le opere sportive, il bob è più avanti del previsto nel cronoprogramma, portiamo a casa 1,8 miliardi di opere che comunque mai avremmo visto in questa regione, abbiamo portato a casa le Olimpiadi giovanili invernali del 2028, quindi altro grande evento olimpico, arriveranno a Cortina circa 2 milioni di spettatori durante le Olimpiadi, avremo 3,5 miliardi di cittadini del mondo che vedranno le nostre Olimpiadi e sarà un nuovo rinascimento non solo per Cortina, per le Dolomiti, per il Veneto e per l'Italia. Vi lascio come sempre alla sigla e le previsioni del tempo. Grazie per essere stati con noi, buona serata.